bentornati sul mio canale. Nel video di oggi vi volevo presentare questa pressa. Questa è una pressa 8 in 1 perché ha 8 elementi, quindi fa 8 cose diverse in un'unica pressa, perché tutto quanto viene comandato da questo pannello, anche per questi altri pezzi che vedete qui a fianco. Ora, questa pressa, poi vi metterò qui sotto il link di dove l'ho comprata. Io l'ho provata, funziona veramente bene e mi ci sono trovata veramente molto bene. Non costa tantissimo, quindi qualità-prezzo è giusto. Si gira in questo modo per quando dobbiamo mettere qui le nostre magliette, insomma i nostri lavori che dobbiamo effettuare. Poi ti danno anche questo qui per coprire, in modo che così uno protegge il proprio lavoro. Questo pezzo serve quindi sia per fare le magliette, per fare i tappetini del mouse, insomma tutte quelle cose che vanno in piano. Poi oltre a questo viene dato anche quest'altra. Questa è una piccola pressa che va attaccato questo cavo qui, quindi va staccato questo e va attaccato quest'altro, e questa qui invece serve per la realizzazione di tazze, che è questo che è montato adesso. Vedete come è fatto in questo modo, quindi qui si mette la tazza, questo si chiude e si aspetta il tempo che ci vuole per appunto realizzare questa tazza. Poi sempre qui va montato invece questo, in caso in cui non dobbiamo fare la tazza ma dobbiamo fare dei prodotti che hanno questa forma più conica, e di questi ne trovate due, uno un po' più grande e uno più piccolo, uno un po' più alto e uno un po' più magro. Mentre per questa qui delle tazze pure ne trovate due, perché una è per le tazze più larghe, una se dovete fare, non so, dei bicchieri, qualcosa di più stretto, oppure anche delle borracce, quindi poi lì dovete vedere qual è la misura. Per inserire uno di questi 4 pezzi qui è semplicissimo, perché sempre in dotazione viene fornita questa chiave, che è una piccola brucolina. Questa basterà metterla qui, svitare questi 4 pezzi e poi si sostituisce questo con questi, quindi è facilissimo. Mentre per quanto riguarda quella grande, oltre che la realizzazione, quindi dei prodotti che abbiamo detto che vanno in piano, possiamo realizzare, grazie a questo pezzo che viene montato lì alla macchina, possiamo realizzare dei cappelli, quindi la parte davanti del cappello. E qui sotto basterà quindi far scorrere questo e si toglie e si mette questo qui viene messo semplicemente infilandolo qui, mentre quest'altro pezzo va inserito qua sopra, quindi bisogna svitare tutti questi bulloni che sono qui. Questa parte esce e anche qua sotto a questa parte rotonda ci sono, insomma, questa parte dove vengono messe queste cose che scorrono, e poi i bulloni per bloccarla. Diciamo che è semplice farlo, è abbastanza anche veloce, non lo faccio adesso se no il video durerebbe veramente tanto. Comunque è facile. Poi viene dato insieme alla macchina un libricino dove spiega appunto tutto quanto, ed anche delle indicazioni a quanto va messa la pressa in base a ciò che dovete fare. Ok, allora poi
Un'altra cosa che viene data sempre con questa pressa è questi qui servono per la realizzazione dei piatti. Quindi se volete fare delle stampe su dei piatti, abbiamo quello piccolo per il piatto piccolo e questo più grande per il piatto grande. Anche questi qui basterà smontare questo pezzo, si mette e si blocca con i bulloni, stesso questi qui che vedete. Ognuno di questi pezzi che vi ho fatto vedere ovviamente va inserito questo pezzo qui, quindi va svitato questo e andrà messo questo, perché è dove passa la corrente per scaldare appunto la piastra. Però tutto quanto poi verrà comandato da qui. Allora, quindi abbiamo detto che vi viene data questa che è una brucola e di qua invece c'è una cacciavitino. Un'altra cosa che vi viene dato quindi è il libricino, questo qui, il libricino delle istruzioni. L'unica nota negativa che posso dire è che questa macchina è tedesca e il libricino è solo in tedesco, non hanno messo altre lingue, quindi poi dovete tradurlo con Google Traduttore. Io sono andata e ho tradotto perché il tedesco sinceramente non lo conosco, poi se lo conoscete siete fortunati, avvantaggiati. Comunque, un'altra cosa che vi volevo dire, vabbè, questa è la leva ovviamente che si abbassa e si alza quando andiamo a effettuare il nostro lavoro, gira completamente così che abbiamo modo di sistemarci bene il lavoro. Qui dietro c'è questa leva, aspettate ve la faccio vedere, questa qui, questa serve per stringere, quindi per far sì che la pressa schiacci di più o meno sopra quest'altro tappetino di gomma che sta qui sotto, questi due tappetini. Questa è una cosa che poi dovete andare a vedere voi per regolarvi voi. Qui a fianco c'è il pulsante di accensione. Ora dopo vi faccio vedere accesa come funziona, perché andremo a fare due lavori di sublimazione, uno che è un tappetino per il mouse, lo faremo con questa, e una tazza che facciamo con questa piccola. Questa piccola pure ha questa leva che dicevo prima, ma ha questa rondella che serve sempre per allargare o stringere qui dove esce il manico. Oppure anche se dovete fare una borraccia, deve essere tutto quanto stretto, quindi non deve rimanere questa fessura per la borraccia, quindi basterà girare questa leva qui e quello si stringe. Bene, adesso andiamo a vedere quindi come realizzare il nostro tappetino con la pressa. Io utilizzerò la carta da sublimazione che ho già stampato il disegno che devo andare a trasferire sul tappetino. L'ho fatto con la stampante che vi ho fatto vedere in un altro video, poi qui sotto magari vi lascio il link così se volete andare a vedere come ho trasformato una normale stampante in una stampante da sublimazione. E poi vi lascerò anche il video qui sotto, il link per il video dove invece spiego che cos'è la sublimazione. Ma ovviamente questa pressa non serve solo per la sublimazione, va bene anche se dovete trasferire del termovinile su una maglia, un oggetto, un qualsiasi cosa, va bene lo stesso. Quindi questa va bene sia per la sublimazione che per il trasferimento del termovinile, che insomma anche altri tipi. Quindi adesso vi faccio vedere accesa come bisogna fare per impostarla e poi come realizzare quindi il nostro tappetino da sublimazione. Quindi accendiamo la nostra macchina
ok, dobbiamo premere una volta set e qui ci comparirà PS, qua sotto ci dice la temperatura, noi dobbiamo metterlo a 160 gradi, quindi con le freccette andiamo e diminuiamo, lo mettiamo a 160. Ok, arrivati a 160 gradi ripremiamo set e adesso qui ci indicherà il tempo che dobbiamo invece impostare la macchina. Dobbiamo metterlo per 20 secondi, quindi aumentiamo fino a 20. Ok, poi se schiaccio di nuovo qui mi dice Fahrenheit o Celsius. A noi ci servono i gradi, noi li facciamo col Celsius, quindi va bene così, se no altrimenti con la freccetta cambiavo. Ok, quindi anche qui c'è scritto F e C sopra le freccettine, quindi allora, adesso sta aumentando la temperatura fino a portarla alla temperatura a noi richiesta, quindi mentre la macchina fa questo lavoro io vado ad mettere il mio tappetino del mouse qui sulla macchina. Ovviamente questo è un tappetino realizzato, fatto apposta per la sublimazione. Poi prendo la carta da sublimazione dove ho stampato quindi quello che voglio immettere sul tappetino, la centro in questo modo, poi prendo quest'altra, posso anche metterci, noi ce lo mettiamo qualche pezzettino di scotch di questo è scotch fatto apposta, insomma, per le alte temperature. Così blocchiamo per bene in modo che siamo sicuri che è dritto. Mettiamo questo qui sopra in questo modo, adesso giro. Ok, è arrivato a 103, dobbiamo attendere fino al 160, quindi abbiamo ancora un altro po' di tempo. È quasi arrivata a temperatura, qui inizia a lampeggiare e fa anche un tic tic, non so se lo sentite. Ok, è a temperatura. Adesso vado, abbasso quindi questa, la schiaccio completamente, schiacciamo la freccetta in giù e parte il conto alla rovescia, quindi attendiamo che arriva a 0. Ok, adesso che ha terminato, come avete sentito suona, alziamo, spostiamolo, opla, e andiamo a rimuoverlo. Allora, e questo è il risultato. Ora scotta tantissimo, quindi non lo vado a toccare tanto, lo poggio lì. Ok, andiamo a vedere invece quest'altra pressa. Per vedere quest'altra pressa quindi dobbiamo andare aspettare che si raffredda quella che abbiamo appena utilizzato, poi stacchiamo questo cavo e ci mettiamo quest'altro di questa pressa qua. Adesso andiamo a impostare invece quest'altra
quest'altra pressa per la tazza dobbiamo fare 200 gradi 30 secondi, quindi come prima schiaccio se e vado a aumentare fino ad arrivare a 200 gradi. Ok, poi rischiaccio di nuovo qua e aumento fino a 30, poi rischiaccio 7, mi dice C che è appunto i nostri gradi. Adesso dobbiamo aspettare il conto alla rovescia, intanto ci prepariamo la tazza. Per prepararci la tazza quindi dobbiamo prendere la nostra carta che abbiamo stampato, quindi il nostro foglio. Aspettate che quindi prendo il nostro foglio, la stampe vanno fatte sempre specchiate, quindi vado e lo posiziono cercando di metterlo al centro per bene, metto un pezzettino di scotch e vado, lo giro tutto per bene stretto, quindi deve essere proprio il più vicino possibile alla tazza, quindi attaccato alla tazza. Aspettate, lo sposto un pochino perché non era centrato. Ok, mettiamo un altro pezzetto di scotch qui, poi prendo un pezzo di carta forno e anche questa la vado a rotolare intorno alla tazza, quindi prendo, la metto qui, prendo sempre un pezzetto di scotch e ce lo metto, e anche questa la metto il più stretto possibile in questo modo, e poi metto un altro pezzetto di scotch. Ok, intanto è arrivata a temperatura, vedete? Quindi possiamo inserire la nostra tazza, io la inserisco così, poi con una mano reggo il manico e con l'altra vado e stringo qui. Ok, adesso schiacciamo la freccetta e comincerà il conto alla rovescio. E aspettiamo questi 30 secondi e poi la andiamo a aprire. Questa però non la possiamo togliere subito perché praticamente sarà bollentissima, quindi assolutamente non si può toccare. Quindi staccherò il video e poi lo riprendo quando appunto è pronta. Ok, ha terminato, quindi andiamo ad aprire, quindi schiaccio set così sta in silenzio. Ok, la togliamo e aspettiamo che si raffredda. Quando sarà fredda la posso scartare, quindi ci vediamo tra poco. E questo è il risultato, vi piace? Questo è il tappetino, come potete vedere è uscito benissimo, a me piace tantissimo. Questa è la tazza, è uno dei due lati perché ho deciso di farla entrambi i lati. Questo è l'altro lato che vedete qui, ho messo una scritta e ho specchiato. Mi raccomando, ricordatevelo perché sennò altrimenti poi vi viene al contrario. Ora vi saluto e vi do appuntamento al prossimo video. Ciao amici, a presto!